rispetto alla serie 60 c'è un abisso, ecco, il fatto di produzione giornaliera, ha un abisso, vero senso della parola. Questa è una trebbia che a torta finita taglia 7500 metri di riso, 7300-7500, siamo lì, taglia riso e soia, una macchina che in condizioni ottimali le 200 metri del giorno li fai tranquillamente. Ieri è stata una giornata, ha tagliato 200 metri senza far fatica, ecco. Abbiamo iniziato il lavoro 12:30 alle 6 dalla casa, cambiando 3 campi, non una campagna sola. Da Poluzzi, il sorriso, con la doppia trazione, con una gomma molto alta dietro, anche perché i campi qua sono impegnativi, non si utilizza, però la macchina si comporta bene, ecco. È eccezionale, sia su strada così non ti sembra neanche viaggiare. Del volano e lo stiamo battendo con il battitore a 740 giri, con l'apertura griglia 17, il primo livello sul 15 e il secondo sul 13. Abbiamo il vento a 940 ed esce un prodotto ottimo e pulitissimo, con perdite zero, quindi più di così.
è rapidissimo, ha un cassone che tiene 80 quintali di riso, però sono tutte cose, lo scarico cose che si conoscevano già, che